Vai, 100, ritarda destra 3, ritarda destra 3, 20, ritarda sinistra 4 meno apre, 4 meno apre, 40, stacca destra 5, chiude 2 più, chiude 2 più, in sinistra 3 più apre, 3 più apre, 30, sinistra 4 lunga 4 lunga, in destra 3 più tieni, 3 più tieni, sinistra 4 meno lunga lunga, meno lunga lunga, per destra 4 apre, 4 apre, destra 5, 50, e al muretto sinistra 5 meno, al muretto 5 meno Per destra 5, in sinistra 6, alla casa sinistra 6, al palo sinistra 6 meno lunga, per destra 6 aggancia, 6 aggancia, in sinistra 6, per destra 6 piena, 100 Alle piante, destra 6 piena, 100, pieno, vai giù, sinistra 5 più, 5 più, 100 Al cartello, al cartello sinistra 4 più, 4 più, in destra 5 più lunga, 5 più lunga, 100 Destra 5 più, per sinistra 6, 150 Chicancia, ingresso sinistra, 30, destra 2 tieni, 2 tieni, in sinistra 2 più, 100 Sinistra 5, sinistra 5, in destra 6, dosso 30, destra 4 lunga, 4 lunga, 20, sinistra 3, sinistra 3 Per destra 2 più lunga, 2 più lunga, per ritarda, sinistra 2 più, 30 Destra 5, destra 2, destra 2, in sinistra 2 più, 2 più, in destra 4 lunga, apre 50 Olio, e attenzione, ritarda, sinistra 3 meno, 3 meno Per destra 3 più lunga, sporca aggancia, sporca e aggancia, 70 Dentro nel taglio, dentro nel taglio, attento ai birri, ritarda, sinistra 2 lunga, chiude Lunga e chiude Per destra 6, 30 Destra 5 lunga, piena, aggancia In destra 5, aggancia, 100 Alle piante, destra 6, aggancia, 50 E attenzione, ritarda, sinistra 4, tieni, per tornante destro Sinistra 3, 50 Sinistra 3, 50, sinistra 3 più, tieni, in destra 3 aggancia, in sinistra 4 aggancia, per sinistra 3 Per destra 3 più, destra 3 più, non agganciare, 50 Sinistra 4 meno lunga, 50 Sinistra 4 lunga, 50 Destra 5 esci largo e sporca, esci largo e sporca, destra 4 aggancia, 4 aggancia bene Per sinistra 4, in destra 6, in sinistra 5, 20 Al muretto destra 4 aggancia, 4 aggancia il muretto In sinistra 4, 40 E attenzione, destra 2 più, lunga aggancia, 2 più, lunga aggancia Bene nel taglio In sinistra 3 più, lunga, lunga, 3 più, lunga, lunga Per destra 6, 20 Destra 4 aggancia, esci largo, aggancia, esci largo, 4 Per destra 4 tieni, 30 Sinistra 3 meno, lunga, apre 3 meno, lunga, apre 70 vista Alle piante, sinistra 4 meno 4 meno Per destra 5 Per sinistra 4 più 4 più, 50 Ritarda destra 3 più, sporca, ritarda 3 più, sporca 50 E al cartello sinistra 2 più, lunga Al cartello 2 più, lunga In destra 4 Lascia correre, 40 E attenzione Destra 4 tieni, subito sinistra 2 più Subito sinistra 2 più Al palo destra 4 più Lascia correre, 4 più lascia correre Attenzione, in destra 4 aggancia In sinistra 5 più 40 Ritarda sinistra 3 meno, lunga 3 meno, lunga, lunga, lunga In destra 4 piena, 40 E al cartello destra 3 meno, apre 3 meno, apre 50 Dosso pieno, sinistra 70 Destra 5 esci largo Molta attenzione, ritarda Destra 4 Forse aggancia In sinistra 4 Lunga, lunga, lunga Per destra 3 più lunga Per destra 3 più lunga Per sinistra 4 più 50 Anticipa Sinistra 3 più In destra 4, in destra 4 sporca e tieni Sporca e tieni In sinistra 5 piena Per destra 5 In sinistra 5, 40 E attenzione E attenzione Ritarda destra 4 30 Per sinistra 4 meno, lunga, 30 Al cartello anticipa Sinistra 3 più Lunga, apre 3 più lunga, apre Destra 4 esci largo 4 esci largo Subito destra 3 meno Aggancia Subito 3 meno Aggancia Per sinistra 3 meno Tieni 3 meno tieni In destra 4 In sinistra 3 più Esci largo Per sinistra 3 meno Per 3 meno 50 Alle piante Sinistra 3 più In destra 5 In sinistra 5 70 vista Alla ringhiera Destra 5 più 50 5 più 50 Ritarda Al palo entra Destra 2 Entra Destra 2 Per sinistra 3 Apre 3 apre In sinistra 3 In sinistra 3 30 E al palo Destra 5 meno 5 meno In sinistra 4 più 70 Al palo Al palo destra 3 più 3 più In sinistra 3 tieni 3 tieni In destra 4 più fine 7-21 Molla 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 E non è che peggio di prima Che è stato su un pochino più carico Al primo Cosa abbiamo fatto? 7-21 E non è che peggio di prima